E' un'elfo che vive in questo bosco, faccio molti scherzi, alcuni belli e alcuni brutti. Ho bisogno di un compagno, di un cuoco, di uno schiavo. Presto troverò qualcuno, un bambino o una giovane donna, così potrò passare il tempo a divertirmi. Allora, dov'è il mio cibo? Ho fame, non trovo niente di questo disordine. Ho bisogno di uno schiavo che lavori per me. Prenderò il figlio di un principe, perché solo un principe si addice al mio rango. Un pezzetto di moschia, un serpente e un rospo. Mescolare il tutto. E adesso speriamo che sia buona. Un elfo come me chissà che zuppa avrà fatto. Vedo che assaggiamola. Che ti prende? Mi serve qualcuno che cucini e che lavori per me. Ma solo il figlio di un principe andrà bene. Eaglity, Eaglity! No, non è neanche così. Buonasera, signorina, scusate l'intrusione. Che cosa è successo? Perché piangete? Chi siete? Che cosa volete? Sono un piccolo uomo, un ogni uomo, un elfo. E il mio nome è... Tu non lo dire. È meglio che lo tenga per me. Come avete fatto a entrare qui dentro? Come? È facile. Ho usato questa gamba e poi quest'altra e sono entrato qui dentro. E perché siete venuto? Passavo da queste parti e ho pensato di fare un salto e vedere chi stava piangendo e per chi. Ho paura di dirlo. Smettetela, smettetela, basta! Se non la smettete di piangere, io me ne vado via. Andiamo! Il re mi ha chiuso in questa stanza. Mi ha ordinato di filare tutta questa paglia in fili d'oro. E io non so come si fa. Ci vuole altro che paglia per mettermi in difficoltà. Che mi darete se mi filo tutta l'avvallo? Sapete filare? Cambiate la paglia in oro. Tutte le sfide si possono vincere. Basta conoscerne i trucchi. Oro vero. Oro puro. Oro vero! Oro puro! Autentico e filo! Buono come l'oro uscito dalla miniera. Potete farlo. Ascoltate, mia cara, voglio essere chiaro. Vi aiuterò, ma c'è un prezzo da pagare. E voglio sapere, prima di cominciare, che regalo mi farete per avervi aiutato. Io non ho che questa collana. Mia madre me l'ha data prima di morire. A voi. Prendetela. Sì, bene. Niente male. Niente male. È una paga decente. Ed ora mettiamoci al lavoro subito, subito. Ecco. Ecco. Orcolaio, orcolaio, fila come ti dico. Fila in fili d'oro questi fili di paglia. Orcolaio, orcolaio, fila e corri, gira e svelto. Filare il tuo mestiere, fila e gira. Fila in oro tutta questa balla di fieno. Sin salabim, cominciamo. Allora è vero, tutta questa paglia sta diventando oro. Ancora, ancora quanto mi volete? La paglia vale quanto oro pesa. Ci siete riuscito. Mi sembra impossibile. È come un bel sogno. E invece non è un sogno. È vero e reale. Voi avete la libertà e io il mio compenso. E ora vi dico addio. Addio! Addio! Addio!